Per quel motivo se un italiano si sposa con una donna africana non c'è problema, si dice oh vero amore, vero amore. Quando un ragazzo di colore sposa una ragazza, una donna italiana, diventa problema per dire no, si sono sposati per gli interessi, per i documenti. Ah, cari amici, per questo noi stiamo parlando, ragazzi, sposatevi come volete, innamoratevi con le donne europee. Io ti amo, Maria Elena. Buongiorno, buongiorno amici di Giulio dell'Italia e Giulio di tutto il mondo, cari amici. Siamo di nuovo qua per parlare, ma oggi abbiamo un po' un tema particolare perché gli amici mi hanno chiesto Giulio, questi giorni qua in Italia, in Europa ci sono tante polemiche per quello che riguarda i matrimoni internazionali, cari amici. Per questo oggi vogliamo parlare dei matrimoni internazionali. Matrimonio internazionale è un matrimonio che si fa tra i ragazzi del paese del sud e i ragazzi del paese del nord. Allora, ci sono tante polemiche qua in Italia, per questo noi vogliamo parlare, perché se un uomo europeo, per esempio un italiano, si sposa con una donna africana o con una donna dell'America Latina, non c'è problema. Le persone dicono no, è il vero amore. Ma se un africano, un uomo africano si sposa con una donna europea o una donna italiana, diventa problema. Tanti stanno dicendo no, si sono sposati non per amore, ma si sono sposati per interessi, cari amici. E poi, cosa grave ancora, dicono che no, è interesse per il ragazzo, vuole avere i documenti, per questo si sono sposati. Per questo noi siamo venuti qua a chiedervi, cari amici, tutti coloro che ci ascoltano, di parlare, di dare anche il vostro punto di vista. Per quel motivo se un italiano si sposa con una donna africana non c'è problema, si dice oh vero amore, vero amore. Anche se gli stranieri si sposano tra di loro non c'è problema, vero amore. Il problema viene soltanto quando un ragazzo di colore sposa una ragazza, una donna italiana, diventa problema per dire no, si sono sposati per gli interessi, per i documenti. Ah, cari amici, questo è veramente grave qua in Europa, soprattutto qua in Italia. Sono dei bla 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 che noi stiamo dicendo a tutti i ragazzi che sono sposati con le donne italiane, con le donne europee, di non seguire le bla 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 delle persone, sono come l'invento di non seguire. Per questo noi stiamo parlando, cari amici. C'è un'esagerazione. Alcuni ragazzi vogliono scoraggiarsi per non sposarsi ancora qua in Italia perché non vogliono avere l'aggettivo per dire che non si sono sposati per interessi. No, tutti i matrimoni sono fatti per amore, non possiamo dire per interessi. Se per interessi, per quale motivo quando noi vediamo qua in Italia un uomo di 65 anni si sposa con una donna di 35 anni, non c'è problema, si dice che no, è amore. Quella lì che è il matrimonio per interesse, che possiamo dire. Quando la donna vede che l'uomo ha tanti soldi, vuole sposare quella donna perché ha tanti soldi, è quella lì che si può dire matrimonio per interessi. Ma quando si tratta degli italiani tra di loro non si può dire mai che è un matrimonio per interesse. Ma quando si vede un extracomunitario dentro, lì direttamente diventa matrimonio per interessi. Non è giusto così, non è per interessi. Quando un uomo africano si sposa con una donna italiana, europea, francese, inglese, tedesca, non è per interesse, è per amore. Per questo noi stiamo parlando, ragazzi, sposatevi come volete, innamoratevi con le donne europee, non c'è l'interesse, Cari amici di Giulio e di tutto il mondo, stiamo parlando perché gli amici mi hanno detto Giulio, c'è un'esagerazione. Passiamo così, vedi quello ragazzo è sposato con una ragazza, una donna italiana per interesse, per avere i documenti. Non è i documenti, se noi vogliamo fare le statistiche per vedere veramente tanti ragazzi cittadini del mondo si sono sposati qua in Italia, avevano già i documenti prima di sposarsi. Perché dire che per interesse? E quale interesse? Non per i soldi, ma dicono no, interesse per avere i documenti. Volete esagerare? I documenti non è che i documenti che devono fare la vita, no. L'uomo non è fatto per i documenti, ma i documenti che sono stati fatti per l'uomo.
cari amici, amici di Giulio e di tutto il mondo. Noi vi chiediamo a voi, cari amici, a tutti coloro che non hanno ancora fatto l'iscrizione al nostro canale, potete fare l'iscrizione tranquillamente, mettere mi piace o non mi piace, amici, siamo qua, noi vi chiediamo di sostenere il vostro canale e così noi andremo sempre avanti. Arrivederci.